Lo sai che ti amo. Io ti amo davvero. Idem. Oh no. Speriamo di non aver distrutto un capolavoro. Certo, adesso non lo è. Ti aiuto, posso? Certo. Metti le mani qui. Ora lascia che la Greta discivoli tra le dita. La Greta discivoli. La Greta discivoli tra le dita. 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 La Greta discivoli tra le dita.